Ciao, benvenuti nella nostra cucina. Io sono Tiziana, ma gli amici mi chiamano Tilly. Oggi prepariamo una quinoa con verdure dell'orto, semplice, colorata e davvero saporita. Una ricetta facile che può diventare un pranzo leggero o una cena completa per tutta la famiglia. La puoi mangiare anche fredda. Allacciamo i grembiuli e cominciamo. Cominciamo preparando la padella con un bel giro d'olio. Spostiamo e cominciamo a tagliare le verdure dell'orto. Adesso oggi abbiamo avuto un piccolo raccolto delle prime zucchine di tipi diversi e anche la melanzana. Aggiungiamo una cipolla, cominciamo a tagliare. Togliamo i fondini. Ecco. Allora, la tagliamo un po' grossolanamente. Visto che sono i protagonisti del piatto. Lo so che metallo contro metallo non va bene, ma devo far fare la filatura al coltello, sono più veloci. Quindi finché non la filo lo uso qua sopra. Per le zucchine non c'è problema, taglia bene. Bene, eh? Non male, come primo raccolto. Seguo un po' la piega della zucchina e via. Allora, affettiamo anche questa cipollina, la taglio solo longitudinale così, non tanto piccola neanche lei. Occhio alle dita, che l'ho lasciata tondeggiante, tanto il fondo lo togliamo, ecco qua. E poi, visto che ce l'ho in frigo, aggiungiamo anche una carotina, così diamo un po' di colore. Ora accendiamo il fuoco, un po' più basso, così, e cominciamo a mettere le verdure. Cominciamo a metterle giù tutte. Prima cerco di mettere sul fondo la cipolla, ma anche le altre insieme, non c'è problema. Carote. Andiamo con tutti i colori, vai. Per ultime le gialli. Ora, se volete potete mettere anche uno spicchio d'aglio. Io utilizzo per salarle la salamoia bolognese che ha già dentro aglio, un po' di rosmarino e sale grosso, tritato fine da me. Però se volete potete semplicemente mettere un po' di sale, un po' di rosmarino e uno spicchio d'aglio. Lasciamole rosolare bene bene, un po' le giriamo. Adesso con un po' che frigolo noi le facciamo saltare. Ecco, visto che si stanno cominciando a colorare, adesso le salviamo anche da questo lato. Non esagerate col sale, lo possiamo regolare anche alla fine. Questo è un piatto che si può fare con tutte le verdure che avete nella stagione che volete. Io adesso ho usato le zucchine e le melanzane, che sono quello che ho trovato nell'orto, e la cipolla, ma voi potete farlo anche se avete in altre stagioni la zucca, ad esempio, con i cavoli, con i broccoli, con i peperoni, anche in questa stagione con i peperoni fantastici. I nostri non sono ancora pronti nell'orto, quindi non li abbiamo raccolti, però potete usare quello che preferite. Io preferisco comunque sempre queste verdure poco acquose, ok? Quindi magari sì, potete mettere anche il pomodoro, ma non lo vorrei tanto acquoso come ricetta, un po' asciutta. Adesso stanno cominciando un po' ad attaccarsi, noi non le vogliamo bruciate le verdure, quindi per farle finire la cottura aggiungiamo un filo d'acqua, mezzo bicchiere, vedete, poco poco, così, e copriamo.
Se volete i tempi mettete circa una decina di minuti perché io le voglio mantenere croccanti. Adesso mettiamo in un tegame 2 tazze d'acqua e lo mettiamo sul fuoco. Ecco, appena bolle mettiamo la quinoa. 2 tazze d'acqua della quinoa, nella stessa tazza ne metto, faccio una tazza intera, così. Ecco, questa quinoa con i colori misti. La lavo e poi dopo appena bolle l'acqua la mettiamo in acqua. Eccoci. Mettiamo. Ecco, si è già ben cotta. Vedete che è ancora consistente come struttura, ha ancora i suoi colori. Quindi adesso noi spegniamo. Se vi piace un po' più cotta invece dovete mettere un po' più di acqua. Io preferisco tenerla un po' croccante e la lascio scoperta. L'altra alternativa è che adesso che è finita, se la volete, se sentite che è ancora un po' duretta, la coprite e la fate stufare da coperta. A me così va benissimo. Quindi aspettiamo che sia, guarda, bolle già l'acqua della quinoa. Quindi mettiamo la nostra quinoa in acqua. Prima di mettere la quinoa in acqua, un attimo solo che stavo dimenticando, la saliamo leggermente l'acqua. Poco perché abbiamo già messo la salamoia bolognese nella verdura e il sale preferisco regolarlo alla fine. Mettiamo dentro l'acqua, la quinoa nell'acqua che ho già lavato e adesso copriamo una mescolata prima che riprenda il bollo, così. Copriamo semicoperto, non coperto del tutto, quindi mettiamo il cucchiaio così, stiamo tranquilli e mettiamo un po' al minimo, poco più del minimo il fuoco. 15 minuti e la controlliamo, dovrebbe aver assorbito tutta l'acqua. Ora i 15 minuti sono passati e direi che possiamo assolutamente spegnere, sì, perché sta bollendo con l'ultimo po' d'acqua, vedete? Adesso la lasciamo completamente coperta stavolta per altri 5 minuti a tirare l'ultimo po' d'acqua, poi la sgraniamo bene. Allora tagliamo 2 rametti di menta, anche 3. Alto questo qua. Ecco, un bel po' di menta, mi serve anche per altro, faccio la tisana. Adesso che la quinoa ha riposato la sgraniamo bene con una forchetta, no, guardate come è già bella sgranata, perfetto. Comunque sgraniamola per bene che non rimangano dei grumi, ok, e gli aggiungiamo un filo appena d'olio, la lucidiamo così e poi finché tiepida, è proprio un filo che la mantiene più sgranata ancora. Poi componiamo il piatto e trasferiamo la quinoa direttamente dentro le verdure, così, in modo che si insaporisca bene, ok? Si deve insaporire bene con tutte le verdure, prendere tutti i sapori. Mescoliamo, guarda, mescoliamo col cucchiaio di legno, però così evitiamo di grattare questa padella che io l'adoro. Poi lavo un po' di menta e aggiungiamo la menta. Adesso dei rametti che ho raccolto ne mettiamo solo uno, non ne mettiamo 3, se no la menta l'ho raccolta perché voglio fare una tisana fredda alla menta da tenere in frigo, un tè verde, qualcosa, adesso dopo mi ingegno. Lo provo e se volete poi la ricetta ve la metto anche sul canale, perché voglio avere delle bevande in frigo che siano fresche, sostitutive dell'acqua, così beviamo anche di più. In estate stanno super bene, con la menta fresca, lì fuori di menta ne ho un sacco, quindi la voglio usare. Poi fa un profumo, questa menta qua è la varietà che si chiama menta mojito, o la chiamano così, ecco, e io l'adoro. In realtà non sa per niente di mojito, però è molto molto profumata ed esalta un sacco i sapori, soprattutto nelle melanzane e nelle zucchine la menta l'adoro. In questo caso, essendoci rosmarino, ho messo la menta. Poi a volte qua in Toscana noi abbiamo anche la nepetella, che è una specie di mentuccia selvatica ed è fantastica, però con rosmarino sta meglio la menta semplice. Adesso diamo un'altra mescolata, aggiungiamo un po' di pepe. Io l'ho assaggiata, la mia è regolata di sale, ma in questa fase col pepe
regolo anche di sale di solito e aggiungo se serve, per questo tengo indietro il sale nell'acqua e anche nelle verdure, non esagero. E poi, essendo solo per noi tre, io la servo a tavola con la padella, però la potete trasferire in un bel tegame di coccio, anche una ciotola in borosilicato, in vetro, di quelle trasparenti. Insomma, sta benissimo, guardate com'è colorata. Vi faccio vedere da vicino. Vedete che hanno ancora mantenuto il loro colore le verdure, nonostante una cottura completa. Adesso faremo tante altre ricette con i nostri prodotti dell'orto, con le zucchine, con le melanzane, con i pomodori, con tutto quello che abbiamo. Se avete delle richieste specifiche scrivetemele qui sotto nei commenti, anche perché vorrei sapere anche un po' la vostra opinione, assolutamente. Intanto provate a fare questa se vi piace e ditemi com'è venuta, magari taggatemi così vedo anche l'immagine, ok? Commentate, vorrei tanto avere i vostri feedback. Un bacione a tutti e buon appetito!